La musica e il divertimento. Al Restera in Fest c'è spazio anche per un evento del progetto di turismo sociale dell'ULSS 2, voluto dalla Regione Veneto per promuovere la cultura dell'inclusione dei ragazzi con disabilità. Per rendere partecipata e garantire i diritti di cittadinanza ai nostri ragazzi, ovvero poter vivere le esperienze nel territorio, soprattutto in ambito sportivo, eventi culturali e come quello di oggi. L'altro aspetto del progetto è quello dell'inserimento lavorativo dei disabili nell'ambito del settore turistico. Sono qui presenti i ragazzi che stanno iniziando quest'estate a riprendere l'esperienza del turismo attraverso i tirocini nel territorio di tutto il Veneto. Ecco allora Maria che dopo il tirocino a Fiera andrà a Jesolo al villaggio Marzotto, una delle strutture che aderisce al progetto di turismo sociale inclusivo. Poi agosto vado a mia volta che vado a Marzotto, a Jesolo, tra altri amici. E Daniela che lavora in una pizzeria a Sant'Antonino. Mi piace tantissimo il mio ramo alberghiero, per cui sono sala e banco. Progetti occupazionali che diventano fondamentali per l'inclusione e l'inserimento nella società di questi giovani. I ragazzi diventano una risorsa per le aziende con cui noi collaboriamo e li facciamo sentire parte di tutta la normalità che viviamo, della nostra quotidianità, e appunto tante volte ci dicono che sono dei grandissimi lavoratori. Inserimento lavorativo ma anche sociale nei momenti di svago e convivialità. E poi iniziative come questa, dove anche nel tempo libero, nel turismo, siamo nella società, ci siamo anche noi. Il bello di questi eventi, di questi momenti, è appunto essere tutti insieme, quindi l'inclusione, e che non sia un evento solo per la disabilità, ma tutti insieme alla disabilità e a tutta la cittadinanza.